3 giugno 1935, nasce a Milano Enzo Iannacci. Cresciuto nei cabaret milanesi, Iannacci si appassiona di musica mentre studia medicina all'Università di Milano. All'inizio della sua carriera, Iannacci fonda un duo insieme all'amico fraterno Giorgio Gaber, i due corsari. Nel 1963, Iannacci inizia a esibirsi al derby, noto locale milanese di cabaret. Nel corso della sua lunghissima carriera, Iannacci incide 30 album e alcune delle sue canzoni sono diventate dei classici. Vengo anch'io, not to no, Veronica, quelli che... Iannacci si spegne a Milano il 29 marzo del 2013.